Ecco, oggi un importante momento con la rete civica, si parla di tessile circolare e sostenibile, diciamo un momento utile anche per far prendere coscienza ai ragazzi di quanto sia importante sapere effettuare la raccolta differenziata e il riciclo delle cose vecchie. Sì, oggi è una giornata importante per l'Enrico Fermi perché partecipa a questa iniziativa. È di fondamentale importanza che la scuola sia sempre presente quando ci sono queste iniziative, perché ormai non possiamo più non tenere conto di quali sono le richieste di cambiamento da parte delle nuove generazioni. Loro pretendono che sia le politiche mondiali, ma noi nel nostro piccolo, quindi come scuola, interveniamo per cercare di educarli in qualche modo a tutelare l'ambiente e quindi a questa famosa transizione ecologica, perché una transizione ecologica vera e propria non può essere realizzata se non c'è una transizione culturale, e allora la scuola in prima persona è sempre impegnata per educare questi giovani in modo tale da diciamo, fare capire loro che ormai bisogna abitare questo pianeta in maniera diversa, quindi creare dei cittadini responsabili, molto sensibili alle problematiche ambientali, in modo tale che questo pianeta possa in qualche modo salvarsi. Assessore Trupia, oggi un momento importante qui con i ragazzi della scuola per ribadire quanto è necessario il riciclo dei rifiuti e sapere fare un'ottima raccolta differenziata evidentemente. Oltre a questo, che è una cosa importantissima, bisogna far emergere anche l'educazione e il rispetto per l'ambiente in generale, quindi non solo fare una buona raccolta ma avere rispetto per l'ambiente, che per noi significa avere rispetto per il territorio e fare in modo che le buone pratiche tramite i ragazzi entrino in famiglia. Ecco, la transizione ecologica, oggi si parla di transizione ecologica. Quanto è importante anche diffondere questo messaggio tra gli alunni? Ma è importantissimo perché gli alunni saranno quelli che domani guideranno il mondo e quindi noi abbiamo la responsabilità di fare in modo che questa transizione avvenga nel miglior modo possibile e che loro acquisiscano tutti gli elementi per poterla portare avanti. Con la rete civica della salute è impegnata in questo dialogo con gli alunni delle varie scuole tra le varie zone, oggi diciamo qui all'Istituto Fermi, per sostenere diciamo quanto è importante il riciclo dei rifiuti e quindi quale messaggio si lancia ai ragazzi. Ci sono anche vari partner ovviamente che diciamo spiegano il loro punto di vista. Sì, la rete civica della salute, grazie a un protocollo d'intesa con l'ufficio scolastico regionale e con l'ufficio provveditorato agrigentino, abbiamo teso questa rete e abbiamo coinvolto tutte e 24 le scuole superiori dell'Agrigentino. Potranno collegarsi e vedere in diretta la manifestazione tramite Meet Google. Oggi questa giornata di studio fatta qui all'Enrico Fermi è per la settimana europea della riduzione dei rifiuti, che quest'anno ha come tema il tessile, quindi i vestiti, gli abiti usati e tutto quanto di tessile può essere recuperato e non quindi andare in discarica. Oggi anche voi partecipate a questa iniziativa tessile, circolare e sostenibile. Sì, la scommessa che dobbiamo vincere nel futuro, ma soprattutto nell'imminenza di questo futuro appunto, che si va modificando molto rapidamente con i cambiamenti climatici, e non è a caso, è appunto legata a cambiare il nostro sistema economico da un sistema lineare che consuma, produce e butta e getta. Dobbiamo passare a un'economia circolare in cui il rifiuto non è più un problema ma diventa un'opportunità, diventa una risorsa, quella che è chiamata appunto materia prima seconda, quindi bisogna riciclare per poter riutilizzare tutta la materia prima che noi abbiamo, perché abbiamo una riduzione energetica nella produzione di nuovi oggetti da materiale riciclato che non è, diciamo, secondaria rispetto all'attualità in cui abbiamo grossi problemi di reperimento di fonti energetiche, perché con la guerra in Ucraina e il gas, che è la fonte energetica primaria che serve appunto per la transizione energetica, ma che ci dovrà comunque portare a
un modello di sviluppo legato sull'energia da fonti rinnovabili, e anche il riciclo della materia prima seconda dei rifiuti è importante nel quadro del riciclo energetico. Il sindaco di Arragona, alla ripresa della sua attività didattica istituzionale, oggi dà il suo saluto qui ad Arragona all'Istituto Fermi. Sì, ci tenevo tantissimo ad essere presente, è una giornata importante perché è una giornata veramente molto educativa sia per i ragazzi che anche per noi, cioè la riduzione dei rifiuti è una cosa importante. A volte si parla di raccolta differenziata e si dice magari ma non c'è abbassamento di costi, ma non è soltanto un problema di costi, è anche un problema di ambiente, un problema di ambiente che va, diciamo, a garanzia di tutti questi giovani e delle future generazioni, quindi dobbiamo avere un occhio attento a quella che è la raccolta differenziata, al riutilizzo delle materie prime, perché quando si fa la differenziata non sono più rifiuti ma diventano materie prime da riutilizzare. Quindi ecco, ringrazio tutti quelli che hanno organizzato questa giornata, i ragazzi che sono qua presenti, e speriamo nel tempo di essere sempre più sensibili a questo tema per avere un ambiente migliore e un globo migliore.